Alle ricette di cui voleva essere andai Sai Se l'altro hanno un vicio tu non vai in segredere E tu Quei barchi sono chiusi Ti somigliano a un visio che tu non vuoi smettere Certo e notti così Certo e notti sei sveglia Mamma un po' porca con me Voglio stare, stare in amare Ti s'accogliente di te Così così Vespe truccate anni 60 Girano in centro sfiorando i 90 Fuori città Ma com'è bello Con le ali sotto i piedi Niente raga, è nato via Piera e calato il silenzio Quindi non mi sembra il caso di cantare per voi Allora abbiamo fatto tutta la base, tutto l'occhio Abbiamo scolpito, abbiamo fatto il contouring Meno mai doveva essere un make up light da giorno Un po' di ciprietta Io comunque raga non so Ma come fanno le ragazze a non sporcarsi a cappatoio e faccetta col make up Cioè boh Io mi, in due giorni mi sono devastata Guardate è quello da sposare se ti porta il caffè Mentre ti trucchi Guarda te ne ho portati due Amore Sto facendo le ventigini Non so se sto facendo la cacata Perché ogni volta che le faccio vengono malissimo Vediamo O meglio che non le facevo Ma voi siete team caffè con zucchero o senza? Come fate ad averlo amaro? Momento labbra preferita Dovete sapere che io prima faccio gli esperimenti sulla mano Per farvi capire quanto sono pazza Per trovare la combo perfetta Dopo aver fatto il contour Applico hot gossip Maracuja Juicy lip Questa tonalità By No fig Bene No raga Guardate C'è proprio succosi Mamma mia che bello Proprio ti soddisfa Fissiamo il tutto Con un fix di Charlotte Sapete che io lo amo Et voilà Ora devo dare una sistematica pelle E andiamo a vestirci Quindi ci vediamo nelle storie di G Per vedere il mio look Ciao